wondering where the little tears can be. And that's why I'm all cried out. I'm all cried out. All my little tears are all dried out. Oh, yeah. Now that you say we're through, oh, I'm all cried out over you. You said we were through. It hurts cause I still love you. Went home, couldn't fall asleep. Fell asleep just for the little lies that we that well, baby, I'm all cried out. I said I'm all cried out. Ritorniamo volentieri a parlare di Ubuntu. Che cos'è Ubuntu? Comunità. Perché io sono e voi siete. Più o meno, diciamo che perché non noi siamo, voi sareste. E in inglese com'è? Sono perché noi siamo. Mi mettete in difficoltà, no? I am che... You are because is she this? Bene, we diciamo are. Che l'inglese e non she è she is safe. I am because we are. Wow. La bella pronuncia sua, però. Allora, facciamo giusto... Sì. Sì. Adesso è ritornato Conzi a parlare questa sera con voi. Bravo presidente. Siamo bravo. Molto contenti. Avete visto a Venezia che cosa è successo? Una vergogna, ragazzi, una vergogna. Un po' di acqua. Però come hai detto in macchina? Era meglio il vino perché non era così, non era così. Sei un po' emozionato, ridilla meglio. No, mi manca il tramite, la parte prima. Bueno, non la ricordo, non la ricordo. Vedi, quindi, dopo i 30 c'è la decadenza. Operate su due fronti, quindi Venezia e Matera, giusto? In questo caso ritornerebbe De Luca perché fate veramente schifo. Non avete proprio la concezione. Le proprio. Due fritture di Acropoli. Lasciamo perdere. Vogliamo parlare di Luigino Di Maio? È meglio di no. Gigetto. È meglio di no. Gigetto meglio di Maio. Di no. È meglio di no. E Luci. C'è un piccolo intermezzo poetico, va. Vai. Allora, introduciamo anche se ma lo dobbiamo proprio fare, cioè, scusatemi, voi veramente mi costringete. È sempre stata presente. Famiglia, aspetta, io faccio la mia parte, lui fa la sua parte. Sì, no, ma la mia parte è un po', insomma, è come una minestra, voi più mettete più trovate. Allora, noi introduciamo così, per giustificare questo nostro lato bevericcio. È giustificato dalla regia, dicono non tanto. Facciamo insomma questo tentativo di questa rubrica che si chiama I versi versati. Io ho portato il vino, loro hanno bevuto. Vi dico giusto di che vino stiamo parlando. Non è il vino di Davide. No, no! Dai.
metti le calze, levi le calze, metti le calze, levi le calze, io gli taglierei quei gambe. Che cosa ci vuoi dire? Cioè. A chi? A Gerardo o a quell'altro? Albino. Per me oramai. In ogni caso stiamo degustando un simpaticissimo aglianico cilentano, 14 gradi, e Delio ne lo può testimoniare. Sì, anche se qui ci sono 38 gradi all'ombra. 2011. Minimo. Nonostante io sia una purista dell'aglianico nostro irpino, quello bello duro, erboruto, spigoloso, abbiamo qui un bel tannino gentile, va bene? Qualche nota un po', sembra una cosa quasi seria. Sì. No, provaci, perché sennò dice qua per una trasmissione di cazzari, di una cosa seria. Comunque questa bottiglia è stata scelta per un motivo, non tanto per le note sensoriali, non tanto per giustificare la nostra sete, sì, ma che qualcuno l'ha portato. No, perché in etichetta riporta una cosa che secondo me è fondamentale, la filosofia di ogni beune. Vai, ti piace questa cosa? Che sì. Sarebbe ogni male astuta, cioè il vino ogni male astuta. Ma il vino è una filosofia. Cioè, alziamo le mani. E soprattutto da un produttore di aglianico cilentano, io non me lo sarei mai aspettato. Questa è una cosa tipicamente irpina. Grande, quindi, grande. Lo invitiamo in radio con una scorta di almeno 10-12 bottiglie. Con questa carriolata, scusate, di minchiate, come direbbe la cara Pennisi. Ora passiamo ad altre. Io ho portato i versi. Lei ha portato il versato. Il versato, io porto i versi. E tu fai i versi. Noi quindi chi parte prima? Scusami, tu. Tu parti. Parti tu. No, dica parti tu. No, non parti. Ma è una sega, perché se è una sega a mano faccio sentire sta canzoncina. Mi viene un po' in mente, ero così te posso ammazzare. L'inglese. Non trascendiamo. Dopo l'inglese, cioè, il nostro Jerry the Dog arriva, quindi diciamo, lo spagnolo di Saint Bull. È stato un piacere, grazie a tutti, buona serata, alla prossima puntata musicale, di Ubuntu. Buon accompagnamento Ubuntu. Si può fare con la chitarra, questo, come no, come questo no. Verso fai un po' di din din din. Io comunque vorrei dire una cosa, anzi la dico dopo. Prego. Allora, questa è una poesia, diciamo, spagnola. Sono diciamo è spagnola, diciamo che parla un po' di sogni, di lotta anche per le nostre donne, per i nostri uniganti, perché siamo tutti fratelli che lottiamo per un'unica lotta, per la liberazione dell'essere umano da ogni sfruttamento, diciamolo. Ok, vai. Quindi da qui parte la nostra lotta, che si unisce alle donne dell'Alto Alpino, a tutte le donne del mondo e a tutti i migranti. Ma quando nostri parte fratelli, questa poesia? I nostri fratelli. Il vino la poesia se l'ama así. Sì o no? La costruzione di un sueño. La costruzione di un sogno. Siempre hay tiempo para un sueño. Siempre es el tiempo de dejarse llevar por una pasión que nos arrastre hacia el deseo. Siempre es posible encontrar la fuerza necesaria para alzar el vuelo y dirigirse hacia lo alto. Ma non alluccò però, cioè, ma... Y es allí, y solo allí, en la altura, donde podemos desplegar nuestras alas en toda su extensión. Solo allí, en lo más alto de nosotros mismos, en lo más profundo de nuestras inquietudes, podremos separar los brazos y volar, y volar, y volar. Ok, per San Giuseppe, zeppole dalla pasticceria Sant'Oro. Cioè, io poi mi domando una cosa, no? Con il del bene e la simpatia che proviamo verso questo individuo. No, stiamo dicendo una cosa. Cioè, qui non parla l'italiano, no? O ci mettete pure lo spagnolo a mucca qui. No, perché qua è stata fatta una... guarda qua. No, ma l'ultima parola, me la ripeti, l'ultima parola? I volar. No, prima. Los brazos. Sì, mi è più aggiunto. Ci vediamo all'alba, eh. Ah, santo, ma vaffanculo, va. Comunque delicatissima, guarda. Delicatissima. Io. In ogni caso, io... Vorrei dire una cosa a Carmine, che sono quasi invidiosa di questa cosa, che lui lancia una poesia ogni trasmissione, ogni puntata,
Io nemmeno per le feste di Natale, quando insomma mi davano 50.000 lire, ma nemmeno io ne ho dette così tante. La prossima volta passo con come si chiama? Ma è una parolaccia. No, con un piattino. Mi pare quello, come si chiama? Lo culo. Cazzo parli. Ma come cazzo parli? Comunque ci saluti il dottor Raviere. Ciao Raviere! Ciao top one. Se mettono l'inglese a bocca dopo a Gerardo, ti dedico un bel pezzo. Radio CRT cattivissima, Gerardo, non hai sentito? Se mettono l'inglese in bocca a Gerardo, Santoro può tutto. Perché questi sono paesani, ma questo è proprio già doccia, quindi si sanno tra di loro, capisci? Tu mi porti una cosa a me, io porto una cosa a te, io do un voto a te, tu dai un posto a me, capisci? Questi così funzionano qua in Alto Irpino, capisci? Come la Berlina, che noi siamo su un piedistallo, quindi non capisco, quindi non ci vogliono stare sul piedistallo. Ma che cazzo dici? Ma facciamo una canzone in italiano. Io? Io. Guarda, se io suonato, io avevo ordinato al dottore a fianco a te di tenermi, capito? Perché sennò... ci siamo trovati. Allora dimmi tu questo qua, posti... me lo fai scambiare? No, se no prendo. No, scendi tu questo qua piano piano. Il sole è qua su. Prendo il plettro, vi dedico una canzone romantica. Ci ricordo un po' così, era una serata limonata. Ma questo pezzo lo dedico. Momento. Aspetta. Hey, a me. Come fare la stronza? Ok. Bravo! Bravo, un applauso. Bravissimo. Grazie. Bravo! Niente, non si firma. Momento serietà, Le mie notti su Instagram a cercare l'America, io non so più di te, io non so più di che te. Che bella voce. Ma che dolore c'è, sigarette di plastica, vodka dentro una tanica, io non so più di te, io non so più di te. Se mi scendi un po' va. C'è dolore, che dolore dentro a me. Quando piove tu non stai con me. C'è dolore, che dolore dentro me. Quando piove tu non stai con me. Cicatrici di Venere sul mio cuore di cenere. Io non so più di te. Ma che dolore c'è sopra i fiori di Amsterdam. Ti ricordi che bim bum ba, non so più di te. Ciao. Non so più di te. Ma che dolore c'è, spilla qui le tue lacrime. Non cancellare le dediche. Se scendi in poca ora mi fanno gentilezza. E quindi mi fanno fai la ora, fai quella. Che cazzo devo fare? Ma che dolore c'è. C'è dolore, che dolore dentro me. Quando piove tu non stai con me. C'è dolore, che dolore dentro me. Quando piove tu non stai con me. Ritornello. Io non dimentico. Siamo stati un oceano, stelle che poi si infrangono sugli scogli della tua costa nuda. Io non dimentico il sapore dell'erotico. Scrivimi qualcosa di logico. Pioggia dentro al rubino dell'iPhone. Io non dimentico. Ho il rattone nello stomaco. Ho sbagliato l'accordo un po', ma chi se ne fotte, va bene così. C'è dolore, che dolore dentro me. Quando piove tu non stai con me. C'è dolore. Che dolore dentro me. Quando piove. Quando piove tu non stai con me. Con me. Wow.
Grazie. Bravo. Si direbbe il dottore che sicuramente ho sbagliato perché qua si sente mi faceva un po' da come si chiama come si chiama il termine tecnico il ditatore no il ditatore il gobbo.